A grande richiesta, dopo l'esperimento della puntata delle mie liriche in vernacolo napoletano, dedichiamo queste puntate alle liriche vincitrici nella sezione vernacolare partenopeo del Premio Neruda 2018. Iniziamo col poeta napoletano Ciro Iannone. Ciro Iannone è nato a Napoli, poeta e attore teatrale, nonché sceneggiatore e direttore artistico di spettacoli teatrali. Ciro è con le sue liriche in vernacolo napoletano è molto conosciuto nell'ambiente e ha quasi sempre premiato al podio in numerosissimi concorsi nazionali. Ciro Iannone ha famiglia. Quando ero piccirill rindà a scuola, nu tiempo assai lontano, facette menu tema studiando l'italiano. Volevano sapere con grande meraviglia io come interpretavo il termine famiglia. Io che non sono mai stato un campione, mi metto sotto e faccio sta lezione. Tema, per te che rappresenta il termine famiglia? Svolgimento. Per me la famiglia è una cosa seria, che non si incontra solo quando è la sera, ma che ti sienta attorno tutta la vita. Come un pugno chiuso, con tutto è detto a indo. Per me che significa famiglia? Sti detta così stretta ti fa male, e dinde c'è sta mamma, figlio e padre. Per me la famiglia è una persona sola, una cosa che ti vuota tutte le giorni, un padre che ti allucca senza scuorno, ma poi te va a notte, a in tuo sonno. Una mamma che si priva per sti figli, un frate che si sulle te na freva, o stai vicino e su offre pure tu. Una sora che ti pare un'altra mamma, e che ti tena stretta in coppo pietto, quella che non ti allucca si pure piscioletta. Ecco, questo è per me il termine famiglia. Quando i dedet grossi poi non ci stanno più, perché stanno in tuo cielo, la compagnia di Gesù. Ta sienta ancora intorno, sempre azzeccato come fosse colla. Maestra, e che sta qua famiglia? La signorina non mi mette il tuo voto, facette l'occhio rosso e mi ricette. Pucceri, tieni la stretta a mano e non la farvi. Poeta Antonio Covino, nato a Napoli. Antonio Covino, poeta e attore teatrale, pluripremiato con le sue liriche in ogni parte d'Italia. Cercando in fondo alla cascia, Antonio Covino. Cercando in fondo alla cascia dei ricordi, proprio sotto a un lenzuolo e una camisa, trovai attaccato con un piezzo di corda di pensieri che si erano nascosti. Sti pensieri non erano persone, manco un posto pure un paese. Sentette però un pietto d'emozione che me lasse a guardare quasi in palese. E per capire sciogliette il capo spava che teneva attaccato su pacchetto e lacrime che mamma piagneva si spannevano per fondere la cascetta. Ogni lacrima chissà per qua mistero che per me aveva chiamato mamma mia a quando nascette e ancora fino a ieri che se niette in cielo e d'un Maria. Affioravano tutte facce sante, chiamate certamente per nuvuto, priate tanto il voto miezze e chiante, per grazie che non agge mai avuto. Ma sto dolore che sentette dinte, pensando ci fu pure un piacere. Sti lacrime che affogliano tante e tante, e mamma ma erano ognuno un pensiero. E mi esce dai due suoni a occhi aperti, pigliata ancora questa fantasia. Una voce mi chiamava fuori la porta, e dinta la cascia sulle biancherie. Gino Abro, poeta vernacolare napoletano, pluripremiato in molti concorsi nazionali ed internazionali. La sua caratteristica sono i doppi sensi, come vedrete dalla lirica che declameremo. A prima volta. Ero ancora giovinotta, a prima volta che avrete. Pelle bianca come la neve, corpo snello e affusolato. Chi prima me c'era passato mi diceva, lascia sta, tu sei ancora un uaglione, che le furbe e t'arravoglia. E non te puoi più libera. Ma lo volette provare o stessa, era forte o desiderio. Facette anima e coraggio, e una sera rindo oscura, stevo solo insieme a essa. Me guardai torno torno, come fosse un mariuolo senza di una parola. E tremando tutto quanto, l'afferrai con una mano, e l'accostai a bocca mia. Ma aspettavano un rifiuto, essa invece si infuocava e non me la lasciava più. Rimanette imbambulata, ma guardava e sospiravo. Mi sentivo non movero. Essa là, senza di niente, si faceva cucciarella. E si pure non parlava, mi invogliava a continuare. E così, iette mannanza tra sospiro e fuoco ardente.
Noi credevamo mai sta sola che nessuno ci veresse, quando invece all'intrasatta con baretto un signore che passava a quella parte. Mi facette russo russo e cercai di nasconderla. Non voleva che avesse mentre in capo a me pensavo. Oh Madonna, che figura! Chill invece, abbuzzando un sorriso, s'accostai a parte mia, che ero tutto un bambaruto, e dicette: Giovinò, ma che te? È la prima volta. Senza di una parola lo facette sì che a capo. Ma però le ha finì, te consiglierà la sa. E perché è così bello? Sarà bello, rispondette, ma forse non te si è accorto. È rimasto solo un filtro, è finita la sigaretta, dedicata alla prima sigaretta.